Maestro, io ti amo, maestro, sogno un ragione con lei, maestro, domani è il mio comune, hanno famiglia, auguri le cose più belle della vita, sono in orario, sono in legale, oppure fanno un'igrazione. Oddio, stavo cadendo, porco oddio, giù, porco oddio, stavo cadendo, giù. Che sogni ti fai? Sono moritori? Allora, Rishu, allora, a me mi capita di fare dei sogni in cui io già, tipo stamattina pulivo la cucina.